Questa è la poesia che Luis Sepulveda dedicò alla moglie, Carmen in esilio, la moglie che sposò due volte. La più bella storia d'amore, la più bella storia d'amore, da poesie senza patria, da poesie senza patria. L'ultima nota del tuo addio mi disse che non sapevo nulla, che arrivavo al tempo necessario di imparare i perché della materia, così tra poesia e pietra seppi che sommare è unire e che sottrarre ci lascia soli e vuoti. Che i colori riflettono l'ingenua volontà dell'occhio, che i solveggi e i sol raddoppiano la fame dell'orecchio. Che la strada è la polvere la ragione dei passi, che la via più breve tra due punti è il giro che li unisce in un abbraccio, in un abbraccio sospeso. Una volta imparato tutto questo, tornai a disfare l'eco del tuo addio e al suo posto palpitante scrissi la più bella storia d'amore. Ma come dice l'adagio, non si finisce mai di imparare e avere dubbi. Così, ancora una volta, facilmente, come nasce una rosa o si morde la coda una stella cadente, seppi che la mia opera era scritta, perché la più bella storia d'amore è possibile solo nella serena e inquietante calligrafia dei tuoi occhi.